Edoardo Firpo, il maggiore tra i poeti dialettali genovesi del Novecento, nasce a Genova nel 1889 da una famiglia della piccola borghesia. Vive in solitudine, spesso in povertà, accordando pianoforti, ed ha pochi amici sinceri che ne incoraggiano la vocazione poetica. Pur nella sua mitezza, è profondamente avverso al fascismo e durante l'occupazione tedesca finisce in carcere. Alla sua morte, avvenuta nel 1957 a Genova, lascia alcuni piccoli volumi di versi: O Grillo Cantadù, 1931, Fiure in Tugottu, 1935, che ha una significativa prefazione di Montale, e Ciammo o Martin Pescou, 1955. La sua vera fortuna critica è dunque postuma, ed in anni recenti abbiamo avuto un'edizione completa delle sue poesie e l'edizione dell'interessantissimo diario. Firpo, come poeta, è assai attento al paesaggio della Liguria, scopre la costa, ama la campagna, rifiuta la città e tutti i suoi attributi, al punto da rappresentarla solo a distanza come ragnatela di fuoco. Venì giù de seia dai monti, fra erbe ate e fiorie, e a luna deserta in sciuma. Nuà come in mesa de onde, dove in to poco barlume e margherite gallesan e investan come de sciume. E vede Sena lontana, fra i monti scuri e a marina, tagna de fuoco che trema, posa in scelaia domani. Firpo sa sollevarsi dalla tipica poesia dialettale perché, anche partendo dai temi consueti del paesaggio, della famiglia, della casa come nido, rende universali lo stupore, la contemplazione, il dolore. Ecco, per fosca marina, un'altra onda s'avanza, a gonfia, a s'adrissa, a s'inarca, come una chiggia de barca, pa che au sorveggia aberà. Ma lei, tranquillo e beato, con una carezza de ae, o te che scugia de dato. Può essere fa come l'occhin, per ogni onda che arriva, arsame sempre un pitin. La tensione quasi montagliana ad andare più in là, ad alzarsi sempre un pochino, risulta evidente anche in Firpo pittore paesista, delicatissimo ma profondo. Domenico Astengo, a proposito del poeta pittore incantato dalla natura, ha scritto che i fenomeni naturali vengono fermati in una fissità che nelle prove migliori non è riproduzione mimetica, descrittivismo o semplice divertimento coloristico, ma figurazione di un momento assoluto, metafora in cui si sublima la realtà esistenziale del poeta, che nella natura e nelle sue mutevoli forme risolve completamente la malinconia e la gioia, la speranza e il senso della morte. Si legga, al proposito, questa specie di testamento spirituale di Firpo. Quando in te belle mattine limpide de primavera, che lungo e spiagge marine pa una farfalla ogni veia, e su un'inonda de luce l'anima umà e campagne, e pan sospese in telaia insieme ai nuvie e montagne. L'antico dubbio o me torna, saia proprio veo che un giorno sa smortia tutto per me. Figlio, che per coste di monti ti bevi e fresche vivagne, appena fiorisce le campagne, ciamimi un po' una mattina. Chissà che da qualche rianello, da qualche rama de pin, non ti risponde un pitin. Fondersi con la natura, perdersi con elementi puri e incontaminati, senza cedimenti a sensualità dannunziane. Avere una sensibilità religiosa, un'attenzione metafisica, senza cadere nel fanatismo e senza rinunciare ad una coscienza laica.
Questo è forse l'insegnamento maggiore di un poeta che ha saputo portare il dialetto a livelli di espressività degni della tradizione formale e dei temi della letteratura italiana in Liguria. Da Novaro, assorto nella contemplazione dell'infinito, al metafisico Montale.